Lorenzo Lotto però non ha paura, il suo animo oscuro gli fa gettare la maschera e dice sì se devo gettare scandalo, getterò scandalo fino in fondo, ma è uno scandalo velato perché questa pipì del piccolo putto che attraversa la Ghirlanda e arriva sul ventre di Venere è anche simbolo di fecondità.